Sempre caro mi fu quest'ermo colle e questa siepe che da tanta parte dell'ultimo orizzonte il guardo esclude. Ma sedendo e mirando interminati spazi di là da quella e sovrumani silenzi e profondissima quiete, io nel pensier mi fingo, ove per poco il cor non si spaura. E come il vento odo stormir tra queste piante, io quello infinito silenzio a questa voce vo comparando, e mi sovvien l'eterno, e le morte stagioni, e la presente e viva è il suon di lei. Così, tra questa immensità, s'annega il pensier mio, e il naufragar m'è dolce in questo mare. Dal produttore direttamente a casa vostra. E oltre a questo, andando intorno alla testa, scoprirai 12 spilloni per capitolo. E alle spalle di Almeida, primo eseguitore. Oh, graziosa luna, io mi rammento che, or volge l'anno, sopra questo colle io venia pien d'angoscia a rimirarti.
scendevi allor su quella selva che tutta la rischiari. Ma nebuloso e tremulo dal pianto che mi sorgea sul ciglio, alle mie luci il tuo volto apparia, che travagliosa era la mia vita. Ed è, ne cangia stile. O mia diletta luna. Eppur mi giova la ricordanza e il noverar le date del mio dolore. Oh, come grato occorre nel tempo giovanil, quando ancor lungo la speme e breve alla memoria il corso, il rimembrar delle passate cose, ancor che triste e che l'affanno duri. Or poserai per sempre, stanco mio cor, perì l'inganno estremo che eterno io mi credei. Perì. Ben sento in noi di cari inganni, non che la speme, il desiderio è spento. Posa per sempre, assai palpitasti. Non val cosa nessuna i moti tuoi, né di sospiri è degna la terra, amaro e noia la vita, altro mai nulla, e fango al mondo. D'acqueto mai dispera l'ultima volta, al gener nostro il fato non donò che il morire, o mai disprezza te la natura, il brutto poter che ascoso come un danno impera, e l'infinita vanità del tuo